Paese mio che ansando vai in questa tua esistenza tormentata, ti vorrei sempre veder fiorire, non così, morente che tendi a scomparire. Molti figli sono partiti, lasciando l'allegria in questi luoghi, però dentro i loro cuori ti portano lontano, piccolo paese aspromontano. Io ritrovo centro culturale, aspra fortezza che rise al barbarossa, da te son nati campo, cenide e casale, ora tu sei dimenticato per colpa di chi ti ha rovinato. C'è il tempo, c'è il tempo, c'è il tempo, c'è il tempo. C'è il tempo, c'è il tempo.